Obiettivi globali, obiettivi globali anche per te, insieme, quanti siamo, tanti, ci stringiamo, forza, tutti uniti ci miglioreremo. Ora non c'è da fare, ora non mancare, vieni, dai la mano alla nostra terra. Oh, che tivi globali, che cosa sono noi, è tutto il mondo uguali, che tesoro, oh, che tivi globali, cosa sono per me anche tu, porta chi vuoi tu, insieme noi faremo anche di più. Grazie.